Vero? Sì, sì. Dai, tirala, tirala! La palla Ufo! Adesso! È lì! È lì! Prima, prima, prima! Vero lì, vero! Out! Mamma mia! Hai visto ora che è un po' che sei messo ancora tu, perché qualcuno non ha racconto? Due due, due giù! Due out! Due out! Siamo uno, ecco, dentro!